Lacrime. Scendono sulle mie gote calde lacrime. Lacrime di tormento e di dolore, versate per chi non ha mai saputo dare un po' d'amore. Pian piano esse scendono, lasciando grandi solchi, come quelli che lascia l'aratro sul terreno che aspetta la semina. Ma voi, solchi di larme, cosa aspettate? Sperate forse che un dì il perduto amore ritorni? Già mai tornerà, poiché non è più. Speranza, vana speranza, perché alberghi tu dunque ancora nel mio cuore? Dè, perché tu spingi me a errar tra le tenebre, a cercare ciò che non è più. Va dunque, fuggi, vai lontana da me. Fa che io non possa più riporre in te il mio amore per chi non ha saputo gioir d'esso.